Guarda qua, guarda qua, su, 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 guarda, mica siamo abbracciati qua, va bene, su, su, guardi un, più forte, one, two, one, two, three! Oh, come on, what do you need to do to me? It's now or never, oh, my love won't wait. Lonely, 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 lonely. I seminari sono una cosa bella del blues in town perché... Prendi un attimo il decalogo, il decalogo del batterista. Nel frattempo chiunque avesse parcheggiato la macchina fuori dalla L del blues in town la deve togliere perché erano i bikers. Grazie a tutti.